Eccolo Sì Bellissimo Finito Ragazzi abbiamo finito Caccia a tango su te Termosifoni Così si gioca Così si gioca Faccio girare lo spinner La moto del momento Moro Allora noi Questo video non lo volevamo fare Ci sono Quei due sul seno Dimmi Di quei due sul sedere cosa hanno fatto Ci hanno sfidato Ci hanno perculato Perché loro hanno fatto le cose Con il tango E hanno vinto la mappa Secondo me questa è solo invidia Non so per cosa Sì zitto Quindi noi adesso Adesso gli facciamo vedere Che non ci vuole niente Moro Quindi sedez e rinergo Adesso C'è una due marca di discotex Adesso vi facciamo vedere noi Biolab perché l'hanno fatta loro E copiamo Esatto sì Bravo Dai Eccomi Ecco ti Andiamo Andiamo Senza volerlo siamo partiti da sotto come loro Bravissimo Bravissimo Ma si può correre Moro scoperti una cosa incredibile Si può correre con control Come a me non mi corre con control Con control Corre con shift No a me mi corre con control Facciamo una gara Guarda aspetta Vieni qua Guarda 3 2 1 Via Tiè Ma tu sei più veloce Bruciato Asafa Powell Tiè Merchell Moro Eh Perché sei fermo Eh Perché sto fermo Perché c'è un ritardato qui Cosa Chi era Tu Ma ti muovi bene Ma guarda davanti Guarda Allora Marco Ehi Marco vieni qua Vengo qua Che cazzo fai E stavo aprendo Non ho fatto io Tu apri o sparo Ho sbagliato l'apertura Marco Ma non è possibile Ma sei morto subito Sei swippato in avanti Come un'anguilla Tu Secondo me Quei due sul server Hanno usato i trucchi Comunque Io lo dico Anzi L'hai detto tu ormai Ma fino qua corri Ma ti sente Ce n'è uno qua Ma L'ho ciso Fortuna che c'ero io Che c'è gente Stai fermo Morelli Stai fermo Ma con che volume Fammi abbassare Oh Non ho vita Ho colpito Ma è troppo alto Il volume Degli pistoli Come è possibile Ma non mi Chiudere Ma perché Allora Ho i rumori Del fucile Troppo alti Da fastidio Sarà un caso Ne abbiamo uccisi Tre per adesso Sì Siamo nel Posto grande Ah qua c'è gente Mi ricordo Sotto a basso Attento Moro Fermati Zitto Moro Non ti muovere Maledetto Siamo in una good position E sta facendo piede perno Parco quanto tempo Cosa fai Sei pazzo Ho sbagliato Ho letto culo C'ergo Ha scritto ciao Coglione Coglione No, ma non è possibile, ero appena uscito, ero appena uscito, ero appena uscito Ma anche io, ma che si è appena uscito Non è possibile, non è possibile Marco, stai attento, cuccia, cuccia Billy Moro, è lì subito Che facciata, no vabbè Moro, ma quando sparo mi stono, io non posso giocare così Ma solo dal cazzo Dai no, no, perché, allora, con Sinergo erano fermi Ma che cacchio, dai Biolab, caccia a tango, punto di inserzione sotto E bambori a mazza, ad omoro Elimina tutti i tango Elimina tutti i tango Magari Ma poi quanti sono sti tutti? Possibile che non te lo dicono, un numerino? Era difficile? Eh no, noi siamo gli agenti, noi siamo Marco Noi siamo gli agenti Eh, sono gli agenti noi, atmosferici Secondo me la partita di prima era buggata Eh, non mi può aver colpito già questo bastardo, sono tutto rosso Ah, due ne ho uccisi, bravo Però sono rosso E vado avanti io, stai buono Marco, perché oggi sei una sega? Scusami Tanto io c'ho la registrazione, appena esco mi uccidono, eh, in questa partita A parte... Vabbè, che cacchio Quanti sono? E' troppi, non è possibile, non si può giocare E dove è andato poi? No, l'hai ucciso uno No, ce n'è un altro E sali piano allora Troppo, moro, sprechi i colpi Oh Ma vedi! Vedi? Vanno via Eh, eh Ok, ce n'è un altro, eh Ok, forse ce n'è un terzo addirittura Che cazzola Bravissimo, moro Sei on fire, oggi No, un altro Ma mi stai ubriacando, stai fermo E lì, guarda Oh Sono morto Ho ritaberti Vado su, questa Marco me la sento, eh Eh, niente Cosa? Sei scomparso? Eh? Cos'era quel verso? Eh, non mi metterò paura. Ah, dietro il pancone, Moro, dietro il pancone! Oh, quanti sono? Sto vedendo un suono! Come? Ma la sarà stato il riflesso del vetro? Ma tu sei il riflesso del vetro. E chiudi quelle macchine. Mica la finestra, le macchine. Andata, andata, sei morto, Moro. No, non t'ha preso, incredibile. Non capisco, un cazzo, non capisco! Oh! Allora, non devi fare troppo rumore! E' tranquillo. Marco! E' qui, eh? Ah! Come è soffocato? Morto. Oh! Due! Tutti morti! Che paura! Cosa? Brutto scemo! Attento alla porta dietro! Piano piano, adesso esci. Guarda, davanti. Facendo un altro potrebbe essere a destra. Falli in culo. Eh, dai! Eh, dai! Sono tutti in fila! E anche uno l'ho ucciso. Moro, tu tieni la porta, tieni la porta a sinistra. Grazie. Un'altra porta a sinistra. Uno è morto. Dai! Non mi dire che sei morto, dai! L'ho ucciso. Un altro è morto. Ah, sta salendo, Moro, sta salendo. L'ho ucciso uno qua nelle scale, un altro l'ho! Il culo. Devo ricaricare, sento le gente. Mi ho uccisi altri due sotto. No, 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 no! Marco, Marco! No, no! Marco! Sì. Sei vivente, no? Ne ho uccisi tu, Moro. Non sai che tappeto sto combinando con le persone. E forse ce ne sono ancora. Moro, dietro di te, attento. Uh! Ho sentito da lì il rumore. È qui! Che palle, mi ha colpito anche questo. Sto vaffanculo! So, per spararvi so che eri morto ed ero uscito da lì. L'altro colpo era morto. Mamma mia, Moro, che paura il ricaricamento. No, non ci dividiamo, aspetta, Moro. È morto adesso. Ho sentito l'urlo. Marco, che cosa ci vuoi fare? Questi appena esci, fanno badaboom, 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 cha-cha. Mi dai indicazioni? È davanti. Non qui. Qua a destra. E io risposto immediatamente al fuoco, eh. E sono comunque rosso. Me chi? Da lì, da lì. Chi è qui? Aprite, maiali! Spacagli la foto a quell'imbecille. È tutto distruttibile. È incredibile. Marco, con l'attenzione, eh. A chi? È infrangibile? Credo proprio di sì. Ok, andaggia, andaggia. Vabbè? Bè! Eh sì, urla più forte. Certo che te la la giri e muori. Ah. È lì! Ancora! Due! Due! Oh! Che facciata che ho dato! Che brutta posizione. Oh! Ah, eri tu. È lì! Vai su, vai su. Non c'è nessuno. Non c'è nessuno giù. Ho detto, io non c'è nessuno. Scusami se non mi fido di te, dopo anni che giochiamo a Rainbow Six. Non sta buono. Ma hanno aperto la porta, eh? Devo sapere quello che hai ucciso. Vai, Marco. Mamma mia. Io credo in te. Nel mio bide. Stai con la calma, però non correre adesso. Tento. Nishu. Mamma mia, che tu non puoi capire che ansia. Dietro di te non sei andato. Paura. Purtanto sarebbe già uscito se è qui. Però sono stupidi, quindi. C'erano le scale lì dall'altra parte. Qui sei pazzo. Ce li hai ancora i colpi? C'è, ho 20 colpi e 3. Ok. Sento. Mamma mia. È lì! Pazzo. A destra, a sinistra! C'è, sbagliata! E paura. Le direzioni. È lì! Scendiamo una sinistra! Sì! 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 Non è possibile! Abbiamo vinto! Sì! Sì! Abbiamo vinto! Sì! Adesso la prossima mappa è la sfida, perché prima o poi dovremmo fare... Quindi la sfida è ancora aperta! La sfida è... Perché adesso la mappa è quella impossibile. Quindi siamo in un pareggio ora! Adesso siamo in un pareggio, ma la prossima sfida... Prima o poi dovrà capitare Kill House Bridge. E Kill House Bridge voglio vedere come ce la si esce. Mamma mia, Moro, c'ho mal di testa, ti giuro! Non è possibile! Allora, oi sti giorni, Takedown era sbagliato, e quindi siamo riusciti a vincere sia noi che loro... Boh! Perché all'inizio stavamo morendo sempre di sta partita qua! E non... Ovviamente mandiamo un abbraccione... Tan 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 tan... A quei due sul server... Sì, chiaramente. Anche perché si è ben iniziato questo gioco, grazie a loro. E niente, amici, al prossimo episodio! Saluto, Moro! Ciao! Bravo!